Ho telefonato a mamma a pianto dalla felicità di dare il tuo vestito da sposa e di merletto bianco. Ma non posso sposarmi con l'abito di tua madre? Vedi, io e lei non siamo fatti allo stesso modo. Qualche colpo di forza. Ah no, te lo scordi? Osvudo, voglio essere leale con te. Non possiamo sposarci affatto. Perché no? Beh, in primo luogo non sono una bionda naturale. Non mi importa. E fumo, fumo come un turco. Non mi interessa. Ho un passato burrascoso. Per più di tre anni ho vissuto con un salsofonista. Ti perdono. Ma non possono mai avere bambini. Li adotteremo un po'. Ma non capisci proprio niente, Oscar? Sono un uomo. Ma nessuno è perfetto. Siamo continuamente bombardati su cosa è e su cosa non è perfetto. C'è sempre una valutazione su tutto e tutti. Pare quasi che viviamo per criticare e giudicare ogni cosa. Tutto quanto che non corrisponde a un preciso modello viene visto come qualcosa di sbagliato, di negativo, di inutile, di inappropriato. Triccio. Triccio. Grazie a tutti. Questo mondo è distratto, per me gira troppo veloce e non trova mai pace. Io mi muovo fatica, ma tu guarda che razza di scherzi mi ha fatto la vita. Sono stato così fin da piccolo, con questa faccia impaurita, che sembro un cucciolo. Quando parlo faccio fatica e le parole si dissolvono nel vento, in un'atmosfera infinita. Però, se qualcuno sta male, gli dico di chiudere gli occhi e provare a sognare, per ritrovarsi in un mondo fantastico, a fare quel cavolo che gli pare. Sarebbe stato peggio non essere mai nato, perché non avrei mai potuto vedere la luna, le stelle e tutte le bellezze che Dio ha creato. Non sai quanto sarebbe bello stringerti. Ritrovarti e sussurrarti di non arrenderti mai. In questo mondo che nessuno sa, non immagini quanta vita, si trascina qua. In fondo siamo niente. Senza fantasie, senza amore e poesie. In fondo siamo niente. In fondo siamo niente. Sorreggimi, aiutami, non farmi cadere. Siamo così esili, così fragili, non negarci un po' del tuo amore. Siamo manichini senza volto, senza età, figli sottili, uniti per fatalità. Il manichino ha un'anima e forse non lo sai, ma se mi stringi forte la sentirai. È troppo presto, troppo presto, troppo presto per soffrire, troppo presto per morire. Sorreggimi, aiutami, non farmi cadere mai. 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 Ma? Gobierno Ni milano di viola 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 vista. Ho vinto anche quest'anno, Cantullo! Applausi… Porta un bel applauso a tutti i venite, vince questa quattrodicesima edizione di un match litting di tutto. Invasione a livello tesi che, se non sbaglio, ha vinto la credizione del vittica per uno. Complimenti ai vittitori! Complimenti ai vittori! Ehi tre minuti o una belluna! Ehi tre minuti o una belluna! Ehi tre minuti o una belluna! Ehi tre minuti!